certo centrale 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 ferro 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 nazione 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 storia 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 oceano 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 minuscola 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 salato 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 pratica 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 surrounding e da qualche parte da qualche parte da qualche parte da qualche parte certo certo Centrale Centrale Ferro Ferro Nazione Nazione Storia Oceano Oceano Minuscolo Minuscolo Salato Salato Pratica Pratica Da qualche parte Da qualche parte Coraggio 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 Spazio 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 Cartone animato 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 impiegato documento Diligente Inferno Inferno Affare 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 Respiro Respiro Rotaia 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 Coraggio Coraggio Spazio Spazio Cartone Animato Cartone Animato Impiegato Impiegato Documento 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 Diligente Diligente Inferno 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 Affare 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 Respiro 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 Rotaia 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 Seppellire Seppellire Seme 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 Elenco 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 Diminuire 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 Sala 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 Ordine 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 Ombra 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 Pacco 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 Seppellire Seppellire Seme Seme Battere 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 Elenco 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 Diminuire Diminuire Ombra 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 Pacco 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 Regione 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 la zona la zona la zona la zona aspettarsi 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 marca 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 effetto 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 avanti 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 sordro sordro polvere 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 piuttosto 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 lotto lotto regione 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 la zona zona la zona la zona aspettarsi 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 avanti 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 sordro sordo polvere piuttosto lotto lotto ingresso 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 ansioso ansioso poesia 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 considerare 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 immaginare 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 pericolo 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 soldato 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 produrre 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 soldati pericolo far cadere Far cadere Far cadere Lode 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 Ingresso Ingresso Ansioso Ansioso Poesia Poesia Considerare Considerare Immaginare Immaginare Pericolo Pericolo Soldato Soldato Produrre Produrre Far cadere Far cadere Lode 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 Inserisci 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 Noioso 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 Veleno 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 Campione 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 Giornale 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 Trasmission Trasmission Trasmissione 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 Caldo. Ridurre. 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 Maleducato. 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 Inserisci. Inserisci. Luppolo. Luppolo. Noioso. Noioso. Veleno. Veleno. Campione. Campione. Giornale. Giornale. Trasmissione. Trasmissione. Caldo. Caldo. Ridurre. Ridurre. Maleducato. Maleducato. Milione. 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 Mente. Mente. mente mente effettivo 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 sopra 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 abbastanza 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 finale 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 orrore orrore signore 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 impaurita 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 simile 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 milione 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 mente mente effettivo effettivo o s porno sopra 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 abbastanza abbastanza finale finale orrore orrore signore signore impaurito simile simile locanda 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 talento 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 termine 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 sentire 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 condurre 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 marina militare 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 Attivo. Società. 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 Tesoro. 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 Pezzo. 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 Locanda. Locanda. Talento. Talento. Termine. Termine. Sentire. Sentire. Condurre. Condurre. Marina militare. Marina militare. Attivo. Attivo. Società. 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 Energia. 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 Soffrire. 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 Scommessa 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 Ricchezza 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 Sotto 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 Lavoro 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 Dovere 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 Insetto Altrove Spiegare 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 Energia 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 Soffrire Soffrire Scommessa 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 Lavoro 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 Comunicare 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 Carità Radice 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 Rapido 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 Rimuovere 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 A A A A A Bellissimo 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 Libertà libertà vantaggio vantaggio mancanza comunicare carità carità radice radice rapido rapido rimuovere rimuovere a a bellissimo bellissimo libertà libertà vantaggio vantaggio mancanza mancanza gettare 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 marchio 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 mai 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 lì contento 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 pentola pentola scavare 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 carità di valore di valore di valore di valore vicino di casa Vicino di casa Allacciare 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 Gigante Gettare Marchio Marchio Mai Mai Contento Contento Pentola Pentola Scavare Scavare Di valore Di valore Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Allacciare Allacciare Gigante Gigante Uniforme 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 Prestare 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 Deliberato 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 Difficile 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 Portafoglio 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 Capace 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 Obiettivo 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 Rocce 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 Villaggio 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 Perficionare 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 Prestare Deliberato Deliberato Difficile Difficile Portafoglio Portafoglio Capace Capace Obiettivo Obiettivo Roccia Roccia Villaggio Villaggio Perfezionare Perfezionare Importante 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 Metallo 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 Adolescente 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 Media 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 Tema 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 Nido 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 Giudice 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 Università Benedire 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 Importante Metallo Adolescente Adolescente Coperchio Coperchio Media Media Tema Tema Nido Nido Giudice Giudice Università Università Benedire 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 Filo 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 Voci FRAUD FRAUD Pillola Esperienza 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 Calore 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 Annunciare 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 Divario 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 Riparazione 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 Fiducia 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 Viaggio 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 Filo Filo Ricco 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 Picso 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 Esperienza Esperienza Calore Calore Annunciare Annunciare Divario Divario Riparazione Riparazione Fiducia Fiducia Viaggio Viaggio Forno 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 Telaio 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 Conversazione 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 Dolore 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 Adulto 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 sensitivity Perfная l'idea Cominante Cominante Forse. Vasto. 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 Proteggere. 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 Cieco. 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 Forno. Forno. Telaio. Telaio. Conversazione. Conversazione. Dolore. Dolore. Adulto. Adulto. Scoprire. Scoprire. Forse. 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 Vasto. Vasto. Proteggere. Proteggere. Cieco. Ceco. Opportunità. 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 come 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 pubblico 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 arco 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 eccellente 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 sensazione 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 diserto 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 attraverso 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 Anche se. Stomaco. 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 Opportunità. Opportunità. Come. Pubblico. Pubblico. Arco. Arco. Eccellente. Eccellente. Sensazione. Sensazione. Diserto. Diserto. Attraverso. Attraverso. Anche se. Anche se. Stomaco. Stomaco. Locale. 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 Complicato. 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 Malattia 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 Articolo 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 Operare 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 Indovina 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 Significare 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 aderire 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 tempesta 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 solito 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 locale locale complicato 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 malattia malattia articolo articolo operare operare indovina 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 significare significare aderire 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 tempesta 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 solito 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 esercito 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 Caro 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 Simpatico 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 Condanna, frase Condanna, frase Condanna, frase Condanna, frase Grammatica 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 Isola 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 Trattare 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 Rispetto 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 Pelliccia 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 Sabbia Esercito Esercito Caro Caro Simpatico Simpatico Condanna Frase Condanna Frase Grammatica Grammatica Isola Isola Trattare Trattare Rispetto Rispetto Pelliccia Pelliccia Sabbia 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 Personale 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 Hanke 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 Debito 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 Elementare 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 Addormentato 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 Evidenziare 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 Ospite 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 Personaggio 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 Senso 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 Nozze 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 Personale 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 Hanke Hanke Debito Elementare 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 Addormentato Addormentato Evidenziare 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 Ospite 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 Personaggio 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 Senso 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 Nozze Nozze Sparare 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 lana appartenere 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 cittadino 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 fusione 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 bloccare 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 unione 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 splendere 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 curioso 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 sparare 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 lana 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 appartenere appartenere boricola cittadino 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 fusione fusione bloccare Bloccare Unione Unione Splendere Splendere Curioso Curioso Noce Noce Due volte Due volte Due volte Due volte Normale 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 Fisico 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 Imposta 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 Antico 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 Perdere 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 Flusso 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 Amicizia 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 Scalata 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 Due volte Due volte normale normale fisico fisico imposta imposta antico perdere perdere flusso flusso amicizia amicizia sciolto sciolto scalata scalata altezza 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 combattimento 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 Evitare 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 Contatto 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 Trane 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 Sfoglio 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 Foglio Eccitato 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 A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Principale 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 Obedire obbedire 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 altezza altezza combattimento combattimento evitare evitare contatto contatto trane trane foglio eccitato eccitato a voce alta a voce alta principale principale obbedire obbedire dritto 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 confuso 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 morto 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 stampa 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 ago sfida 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 sorpresa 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 ordinato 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 fino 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 dritto dritto confuso confuso importa importa morto morto stampa stampa ago sfida sfida sorpresa sorpresa ordinato ordinato fino fino legge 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 vario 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 livello livello sfondo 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 vario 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 strumento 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 essere d'accordo scambio scambio già legge vario vario livello livello sfondo orgoglioso orgoglioso rubare rubare strumento strumento essere d'accordo essere d'accordo scambio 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 CRIMINE DECIDERE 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 PARI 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 DOZZINA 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 TOTALE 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 DIARIO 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 FORNIRE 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 SALVARE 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 ANCORA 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 RAGIUNARE mirac DECIDERE N 감사 Decidere Pari Pari Dozzina Dozzina Totale Totale Diario Diario Fornire Fornire Salvare Salvare Ancora Ancora Ragionare Ragionare Capitano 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 Natura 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 Può essere Può essere Può essere Gesto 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 Fare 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 Paradiso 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 Spaventare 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 Spaventare. Spaventare. Vita. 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 La libertà. La libertà. La libertà. La libertà. Compagno. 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 Capitano. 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 Natura. Natura. Può essere. Può essere. Gesto. Gesto. Fare. Fare. Paradiso. Paradiso. Spaventare. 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 Vita. Vita. La libertà. La libertà. Compagno. Compagno. Duccia. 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 Stano. Stano. Strano. Strano. Militare. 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 Distante. Militare. Incidente. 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 Stretto. Stretto. Stretto Stretto Falegname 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 Creare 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 Ambiente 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 Piatto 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 Confine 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 Doccia Doccia Strano Strano Militare Militare Incidente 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 Stretto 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 Salegname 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 Creare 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 Ambiente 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 Piatto Piatto Confine Confine Colpevole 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 Maniglia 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 Cervello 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 Primestre Primestre Trimestre Trimestre Capitolo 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 Revisione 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 Sembrare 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 Riva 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 Sperimentare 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 Pilota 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 Colpevole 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 Maniglia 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 Cervello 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 Trimestre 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 Capitolo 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 Revisione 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 Sperimentare Pilota Pilota Attraversare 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 Alba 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 Abilità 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 Perdonare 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 Carica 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 Campagna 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 Masticare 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 Chiodo Temperatura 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 Attraversare Attraversare Alba Abilità Abilità Perdonare Perdonare Cultura Cultura Carica Carica Campagna Campagna Masticare Masticare Chiodo Chiodo Temperatura Temperatura Guaio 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 Multiplicare Multiplicare Perciò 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 Dubbio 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 Commercio Depress Depresso Depresso Commercio Commercio Montagna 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 Male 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 Aumentare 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 Bacchette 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 Guaio Guaio Multiplicare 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 Perciò Perciò Dubbio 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 Depresso Depresso Commercio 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 Montagna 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 Male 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 aumentare aumentare bacchette bacchette secolo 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 con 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 pigro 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 speziato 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 itinerario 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 sbadiglio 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 partire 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 Anziché Confortevole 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 Ladro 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 Secolo Secolo Con Con Figro Figro Speziato Speziato Itinerario Sbadiglio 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 Partire Partire Anziché Anziché Confortevole Confortevole Ladro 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 Cavolo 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 sebbene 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 o o o o impostato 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 messa a fuoco messa a fuoco messa a fuoco messa a fuoco stupido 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 regolare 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 relazione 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 Fino a Continua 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 Cavolo Cavolo Sebbene Sebbene O O Impostato Impostato Messa a fuoco Messa a fuoco Stupido Stupido Regolare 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 Relazione Relazione Fino a Fino a Continua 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 Eserizio Esercizio esercizio rivale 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 deluso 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 costume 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 medio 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 nominare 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 applicare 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 tuono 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 diplomato trucco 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 esercizio esercizio rivale rivale deluso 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 costum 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 medio medio Nominare Nominare Applicare Applicare Tuono Diplomato Sforzo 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 Tra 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 Minore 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 Sollevamento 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 Doppio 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 Onore Litigare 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 Preparare Diverso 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 Sforzo Sforzo Tra Tra Minore Minore Sollevamento Sollevamento Doppio Doppio Molto Diffuso Molto Diffuso Molto Diffuso Onore Onore Litigare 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 Preparare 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 Diverso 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 Conchiglia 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 Singolo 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 Campo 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 Tribunale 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 Folla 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 Voce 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 Discussione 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 Meravigliarsi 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 Clinica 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 Clima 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 Conchiglia Conchiglia Singolo Singolo Campo Campo Tribunale Tribunale Folla Folla Voce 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 Discussione Discussione Meravigliarsi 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 Clinica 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 Clima Clima Tecnologia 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 Candela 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 Colpa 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 Forma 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 Fallire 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 Guerra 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 Romantico Nemico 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 Medicina Elettrico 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 E' Elettrico E' colpa colpa forma forma fallire fallire guerra guerra romantico romantico nemico nemico medicina medicina elettrico elettrico stanco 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 avventura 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 ritardo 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 mobilia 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 avventura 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 arvolgere arvolgere Avvolgere. Grado. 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 Desiderio. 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 Informale. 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 Grano. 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 Allarme. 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 Stanco. Stanco. Avventura. Avventura. Ritardo. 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 Mobilia. Mobilia. Avvolgere. Avvolgere. Grado. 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 Desiderio. Desiderio. Informale. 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 Grano. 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 Allarme. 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 Inizio. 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 Lamentarsi. Lamentarsi. Lamentarsi Lamentarsi Movimento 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 Pazzo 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 Avere successo Avere successo Avere successo Avere successo Maschio Guadagno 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 di base di base di base di base possibile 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 Anziano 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 Inizio Lamentarsi Lamentarsi Movimento Movimento Pazzo Pazzo Avere successo Avere successo Maschio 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 Guadagno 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 Di base di base di base di base possibile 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 Anziano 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 Mentre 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 piegare rango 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 droga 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 onesto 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 tendere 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 modello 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 intelligente Intelligente Errore Futuro Futuro Mentre Piegare Rango Rango Droga Droga Onesto Onesto Tendere Modello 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 Futuro Futuro Sveglio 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 Fra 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 Nessuno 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 Medico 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 Familiare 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 Cellula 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 Guida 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 Svegliare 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 Infatti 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 Sveglio Sveglio Fra Fra Nessuno Nessuno Medico Medico Familiare Familiare Cellula Cellula Guida Guida Ritorno Ritorno Svegliare Svegliare Infatti Infatti Logico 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 Valore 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 Lavanderia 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 Soffio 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 Rispondere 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 Dipartimento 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 Attacco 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 Crescere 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 Esempio Cipolla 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 Logico Logico Valore Valore Lavanderia Lavanderia Soffio Soffio Rispondere Rispondere Dipartimento Dipartimento Attacco Attacco Crescere Crescere Esempio Esempio Cipolla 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 Equilibrio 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 Nebbia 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 Cuscino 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 Rosso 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 Battaglia Battaglia Grido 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 Concorso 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 Peso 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 Equilibrio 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 Nebbia Nebbia Cuscino Cuscino Posto Posto Rosso Rosso Dietro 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 A Battaglia Battaglia Grido Grido Concorso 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 Peso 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 Vela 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 Sapone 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 Special Speciale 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 Incontro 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 Azienda Azienda Raggiungere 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 A rendersi conto A rendersi conto A rendersi conto A rendersi conto Esprimere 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 Dividere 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 Necessario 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 Vela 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 Sapone Sapone Speciale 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 Incontro Incontro Azienda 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 Raggiungere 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 Rendersi conto Rendersi conto Sopone Esprimere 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 Dividere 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 Necessario Necessario Entro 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 Falso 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 Capitale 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 Struttura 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 Pianeta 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 Promettere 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 Attività commerciale Attività commerciale Timido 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 Bruciare Rilassare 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 Entro Entro Falso Falso Capitale Stuttura Stuttura Pianeta Pianeta Promettere Promettere Attività commerciale Attività commerciale Timido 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 Bruciare Bruciare Rilassare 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 Collina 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 Nessuna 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 Gioielli Inattivo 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 Suolo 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 Parecchi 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 Comunità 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 Annulla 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 Farina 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 Gioventù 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 Nessuna Nessuna Gioielli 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 Sette Pagano Perchiamo Pagano Gioventù Gioventù Stipendio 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 Maniera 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 Momento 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 Corretta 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 Superfice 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 Quando Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Propietà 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 Terra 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 Celebrare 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 Stipendio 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 Maniera Maniera Momento Momento Corretta Corretta Superfice Superfice Prendere Quando Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Proprietà Proprietà Terra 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 Celebrare Celebrare Aala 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 Esaminare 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 Bollire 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 Spezzatura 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 Quasi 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 Tosse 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 Impressionare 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 Palazzo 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 Coda Coda Angelo Aala Esaminare Bollire Spezzatura Quasi Quasi Tosse Impressionare Palazzo Palazzo Coda Coda Angelo Angelo Abitudine Abitudine Far sapere Far sapere Far sapere Po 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 Fissare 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 Lingua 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 Crudo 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 E ripetere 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 arma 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 dove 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 chiacchierare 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 abitudine abitudine far sapere far sapere po' po' fissare fissare lingua lingua crudo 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 ripetere ripetere arma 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 dove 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 chiacchierare chiacchierare silenzio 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 prezzo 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 Educare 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 Interesse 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 Risultato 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 vero schiavo schiavo sviluppare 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 disco vista silenzio silenzio prezzo prezzo educare educare interesse interesse risultato risultato vero vero schiavo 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 vista vista la sconfitta la sconfitta la sconfitta la sconfitta seguire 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 Apparire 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 Castello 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 Dispessore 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 Solino Solino Solido Solido Allievo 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 Mordere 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 Collegare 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 Premio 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 La sconfitta La sconfitta Seguire Apparire Apparire Castello Castello Dispessore Dispessore Solido Solido Allievo Allievo Mordere Mordere Collegare Collegare Premio Premio Salire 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 Parente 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 Particolarmente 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 Migliore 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 fatto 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 recuperare recuperare amo più amo più amo più amo più marzo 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 gentile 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 solitario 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 salire salire parente parente particolarmente particolarmente migliore migliore fatto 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 recuperare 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 amo più amo più marzo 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 gentile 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 solitario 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 fango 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 senza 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 accettare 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 fascino fragola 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 intelligente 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 assistere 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 vuota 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 compito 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 fango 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 senza accettare accettare anima anima fascino fascino fragola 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 Intelligente Assistere Assistere Vuota Vuota Compito Compito